Arriva! Signor Pretore scusate Tutti hanno bisogno del Pretore Ci hanno mandato l'ingenzione di sfrotto Per oggi abbiamo finito Mi dispiace ci vediamo domani Il Pretore accorre Prima il dovere signor Pretore Ma tu non ti fermi Una riunione urgentissima con il sindaco Scocciature Sempre solo scocciature Il Pretore indaga Mario Landriani Sacrifica il suo tempo libero Ma troverete pane per i vostri giovani denti La sua famiglia Rindo Al nostro nuovo inquilino Si paga nel diavolo e arriva un piume alle corna Sacrifica le sue passioni I miei obblighi coniugali sono caduti in prescrizione Adesso fuori! Fuori! Il Pretore è libero Lo sfratto esecutivo è da considerarsi nullo E' una sentenza indegna Si calmi E qui comanda lui Si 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 Ma in scena la mia commedia Per rispese utilizzate i fondi degli invalidi di guerra I sublimi ragioni dell'arte L'amore è un'equazione Il teatro Scoprite se mia moglie ha un amante Non trovo una cosa Avete perso la moglie? Si E quando sei arrivato qui caro Mario Le cose sono migliorate Vuoi che lo uccida? No! Io sono il Pretore Io sono il Pretore Di De Lucho! Di De Lucho! Di De Lucho! Un'altra